5, 4, 3, 2, 1, 1, vai, destra 2, sinistra 2 più, attento tieni destra, stringe, 50 tornante destro, 50, sinistra 5 alla cassa, tornante sinistro lungo stretto, tieni corda, e al cancello, tornante destro, 50 bene, destra 5 chiude poco alla roccia, 30, inversione sinistra, 50 sinistra veloce, attento inversione, destra, occhio interno e destra veloce, 60, destra 2 più, attenzione, occhio interno, e destra 2 più, apre, per sinistra 3 più, vai e tieni corda, sinistra 4, tieni corda, sinistra 4, 100, per destra veloce, 200 dopo cartello, barriera, stai a destra, barriera, stai a destra tieni corda, destra 2, in sinistra 2 più, ritarda per destra, 4, apre, 4, apre, 30 sinistra 3 più, e destra 3 più, apre, scorri, 50 attento, sinistra 2, meno, apre, tieni distretto, 40 sinistra 4 più, apre, scorri, 70 al cartello, sinistra veloce, 60 a rail, tieni corda, destra 2, 70 allo stretto, tieni sinistra, al cartello, destra 2 meno, attento sinistra, 2 meno, 40 a rail, destra 3 più, scorri, 50 ritardo, destra 3 più, per sinistra 4, apre, scorri, 70 destra e vai, sinistra 4 e sinistra 3 più, lunga, chiude poco, cartello, 80 destra, in sinistra 3 più, lunga, scorri, 3 più, lunga, scorri, 50 a rail, piccolo, destra veloce e destra e sinistra 4, 2 tempi, attenzione, chiude 3 per destra veloce, 70 destra 2 più, 2 più e sinistra 3 più, 50 sinistra veloce, e tieni corda, destra 2 più, lunga, 2 più, lunga in sinistra 2, meno gira, 2 meno gira, 50 al cartello, destra veloce, lunga per sinistra 4, in attento, attento, destra 2, meno, gira, 50 sinistra 4 più, apre, scorri, 100 sinistra veloce, attento, attento, tieni corda, destra 3 più e allo zip, tieni corda, sinistra 2 più, gira, apre, scorri 2 più, gira, apre, scorri e destra veloce, 40 sinistra 4, lunga, lunga, 4 lunga, lunga per destra veloce, 50 destra, attento, attento, al cartello, tieni corda destra 2 più, gira, 2 più, gira, 50 al cartello, vai, sinistra 2 più, apre, 2 più, apre e allo zip, tieni corda, sinistra 2, meno, 2 meno, 70 sinistra 5, chiude poco e destra veloce alla chicane, entrata destra, attento sinistra 2, in destra 2 tieni corda, destra 2 più per sinistra veloce, due tempi, attento, attento tieni corda, destra 2, meno e vai, sinistra 3 più, apre, scorri 70, apre, scorri, 70 tieni corda, sinistra 3, scorri 30 sinistra vai, in attento, destra 2 più, 2 più e sinistra 3 più, apre subito, attento, attento, all'erintiera ti ricordo, ritardo a destra 2 per sinistra veloce, chiude 3 tieniti a sinistra, per subito, destra 4 per sinistra veloce per vai, destra veloce e sinistra in vai, destra 4 apre, scorri, 60 a rail, sinistra 4 lunga tieni corda, attento, attento rosso, chiude 2 60 alla ringhiera, attento tieni corda, destra 2, meno gira 2, meno gira per sinistra veloce, 80 alla cabina, vai, sinistra veloce 70 sinistra 3, gira in attento destra 2, lunga, tieni corda fino alla stradina, tieni corda a cartello, sinistra 3, più lunga chiude poco al palo chiude poco al palo gole, 70 destra veloce in allo zip, tieni corda sinistra 3, più lunga, scorri 3, più lunga, scorri 50 ai pali, destra 3, più 3, più 40 attento, appoggio destra 3, meno scorri 3, meno scorri 60 sinistra veloce 50 a rail, di nuovo sinistra veloce 40 rosso, vai, sinistra 4, più lunga, lunga 4, più lunga, lunga e destra 3, più scorri 3, più scorri 40 agli alberi, attento tieni corda sinistra 3 lunga, scorri per destra 4, due tempi apri alla ringhiera 80 vai, destra veloce nel dosso vai, 80 al cartello sinistra veloce 60 attento, attento tieni sinistra e tirilli destra 2 per sinistra 2 70 al cartello sinistra 4 scorri e destra veloce vai, 100 fine PS vai, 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 vai 6,11 basta minchia nella seconda inversione abbiamo perso che troia